Il primo volo del new mask drone Calcolate che lui è il fratello di mask Quindi dopo il razzo che è partito Ecco le eliche girano Ma lui non si è alzato Si è alzato come un tò e sta volando via Contro un palo della luce Beh vediamo com'è il tapermo Il tapermo discretamente Sì che non lo inquadro più E dove andare Così modalità anche Stupido No secondo me è stupido Basta No secondo me è stupido